Il laboratorio del restauro a Firenze di Antonio Paolucci. Sapete, il Paolucci ormai è diventato un grande. La questione può essere brevemente riassunta. Il Vermeeren aveva restaurato e pulito alcuni quadri famosi degli Uffizi, i ritratti Beccatelli e Mosti di Tiziano, l'autoritratto di Rembrandt e quello di Salvator Rosa, il celebre Secco Sordo del Moroni e altri, in un modo che all'opinione intellettuale fiorentina sembra troppo drastico, tanto da scatenare furibonde contestazioni. È probabile che le puliture del Vermeeren fossero andate in qualche punto oltre il segno. Quello che mette conto di sottolineare, però, scusate, è il tipo di critica che i commissari ufficiali nominati dal Ministero muovono al lavoro del Vermeeren. Il Cavenaghi, patriarca indiscusso dei restauratori italiani dell'epoca, reduce dall'impresa milanese sul cenacolo di Leonardo e uomo di fiducia del Ministero, rimprovera Vermeeren perché dopo la pulitura, che pure riconosce corretta, non lesiva cioè dei pigmenti originali, per eccesso di scrupolo o per deficienza di senso d'arte, non ha provveduto a restituire ai dipinti l'equilibrio dell'armonia generale. Si contesta cioè il non uso di quelle velature amatoriali e di quelle vernici dorate che erano l'asso nella manica del restauro ottocentesco. In questo senso la controversia fiorentina del 1910, che ebbe grande risonanza negli ambienti scientifici e carattere di ufficialità, per la sua pubblicazione sul bollettino dell'arte, organo del Ministero, può essere considerata come il primo episodio del contrasto tra vecchia e nuova cultura del restauro. Da una parte il tentativo del tedesco Vermeeren di introdurre a Firenze criteri di pulitura per quanto possibile obiettivi, dall'altra le resistenze della tradizione amatoriale ottocentesca, così ben rappresentata dal Cavenaghi, preoccupata della necessità di una presentazione comunque equilibrata e gradevole dell'opera restaurata. In pratica la disputa del 1910 segnava l'emergere ufficiale di due atteggiamenti teorici che hanno entrambi, a ben guardare, la loro legittimità e che attraverseranno con formulazioni diverse e polemiche in più occasioni rinfocolate l'intera vicenda del restauro pittorico del nostro secolo. Vedremo anche, ma questo sarà argomento dei capitoli seguenti, come caratteristica saliente della scuola fiorentina del restauro, almeno nei suoi momenti migliori e da parte dei suoi operatori più avvertiti, sia stato proprio il tentativo di mediare quelle due fondamentali esigenze. Per ora basti sottolineare come il problema sia emerso per la prima volta con sufficiente chiarezza ed ufficialità proprio a Firenze. Scusate. Condizionando non poco gli svolgimenti successivi del restauro.
La fine del XIX secolo e l'inizio del XX segnano comunque un periodo di grande attività per gli operatori fiorentini. Fra gli anni della distruzione del centro storico, l'intervento di restauro igienico-puristico probabilmente più sciagurato della nostra epoca, e quelli della mostra dantesca del 1921-22, si moltiplica a Firenze, in Toscana, gli atelier di restauro e acquistano notorietà e prestigio nomi destinati a rimanere nella storia del restauro moderno. Il pisano Guglielmo Botti, che godette della fiducia di Cavalcassella intervenendo con molti apprezzamenti sugli affreschi di Giotto d'Assisi. Domenico Fiscali, che nel 1909 staccò certo troppo, precipitosamente, almeno a giudicare dall'aspetto attuale, gli affreschi di Paolo Uccello con il diluvio e l'ebbrezza di Noè, nel chiostro verde di Santa Maria Novella, optando invece qualche anno dopo, 1915-16, per più cauti provvedimenti di consolidamento nel ciclo di Piero d'Arezzo, e poi ancora Fabrizio Lucarini, attivo soprattutto sui quadri di galleria e su alcuni dei massimi capolavori del Quattrocento toscano, quali l'Annunciazione di Filippo Lippi in San Lorenzo. Amico di Cavenaghi, stimato da Pietro Toesca, che gli dedicò un necrologio sinceramente ammirato, spesso richiesto di consulenze importanti e di interventi delicati, specie nell'Italia del Nord, a Parma e a Mantova. La notorietà di Lucarini si affida ad operazioni che richiedevano grande impegno tecnico e notevole intelligenza critica, come il trasporto dell'Annunciazione del Botticelli in San Martino della Scala, o la corta integrazione dei laterali mancanti nell'Annunciazione della Vergine del Beato Angelico del convento di Monte Carlo, nei pressi di San Giovanni Valdarno. Quando nel 1907 fu richiesto di intervenire sulla grandiosa pala botticelliana, già nella Cappella dell'Arte della Seta, in San Marco, raffigurante l'incoronazione della Vergine, è significativo e depone a favore del suo senso di responsabilità che dal consulto ministeriale, al quale partecipa pure il Cavenaghi, sia uscita la decisione di non procedere alla demolizione del supporto ligneo e al trasporto del colore, ma di limitarsi a fissaggi parziali delle superfici e a integrazioni imitative delle parti mancanti. La situazione di dissesto di quella tavola, con movimenti della preparazione e sbollamenti del colore, era ed è ancora gravissima, ma se oggi nel laboratorio fiorentino della fortezza d'Abbasso, dove è ricoverata, si può sperare in un consolidamento del colore ragionevolmente affidabile, grazie all'impiego di materiali e di tecniche di sperimentata efficacia, cioè reso possibile dalla decisione di non trasporto presa quasi 80 anni fa. Questo di Lucarini e di Cavenaghi è un esempio apprezzabile di restauro già moderno, almeno per quanto riguarda il senso di responsabilità e il rispetto dell'opera d'arte. In generale, però, fra 800 e 900 la situazione del restauro italiano giustificava largamente le preoccupazioni degli studiosi e dei conoscitori più avvertiti. A rileggere più di 100 anni dopo l'aureo saggio del Cavalcasselle sulla conservazione dei monumenti e degli oggetti di belle arti, eccetera,
ristampato a Roma nel 1875, ma già edito nel 1863, all'indomani dell'Unità d'Italia. Si capisce bene quali distanze separasse le attese e le speranze della moderna scienza storico-artistica di cui Cavalcaselle in Italia era protagonista e battistrada, e la realtà del restauro a lui contemporaneo. Il fatto che il grande critico sia costretto ad insistere sulla inopportunità dell'integrazione delle ridipinture perché è meglio per l'intelligente e per lo studioso una pittura deteriorata o mancante di alcuna parte che una pittura terminata o rinfrescata. Dal restauratore che finisce per essere né opera antica né opera moderna. La dice lunga sui metodi di restauro in uso nel XIX secolo.